Benvenuti a questo video in cui suoneremo con soli tre accordi facili, cinque canzoni pazzesche con dei ritmi divertenti. Eh sì, questo video è proprio adatto ai principianti, chi parte da zero, anche agli intermedi che vogliono suonare più canzoni con accordi facili, ma stavolta ci aggiungiamo dei ritmi, canzoni che hanno delle ritmi che veramente potenti, così da emozionare chi ci ascolta e dargli una scossa in più. Ma prima di suonarvi queste fantastiche canzoni vi ricordo che oggi è il Black Friday e ci stiamo avvicinando a Natale e ho deciso di fare una super sorpresa a tutti voi, perché per Natale ho deciso di creare un super pacchetto di Natale proprio per voi. Chitarra digitale, il mio corso più famoso in Italia da più di 200 lezioni e in 20 ore che ti insegna a suonare la chitarra da A alla Z. Volare, il corso per imparare sfidando se stessi in 30 canzoni, con un repertorio di 30 canzoni famose italiane a livelli progressivi di difficoltà. Arpeggio digitale, il corso verticale dedicato per arpeggiare qualsiasi canzone. Accesso al gruppo esclusivo per gli studenti premium. E per finire riceverete direttamente a casa vostra flettri, tracolla, capotasto, firmati Dennis Bottero Music e chiavetto USB contenente l'accesso a tutti i corsi. Tutto spedito e incluso con DHL in un giorno dal 20 dicembre a casa vostra. Link a questo pacchetto fantastico di Natale qui sotto al video, mi raccomando perché dopo il 25 dicembre sparirà tutto questo pacchetto per sempre. Gli accordi che andremo a suonare di queste canzoni sono molto facili, quindi sono ogni canzone composta da tre accordi e andremo ad analizzarci appunto con questi ritmi che saranno divertenti e pazzeschi. Ok, iniziamo con la prima canzone. Gli accordi che andremo a suonare di questo pacchetto. George Ezra, ok? Quindi fantastica canzone, sol maggiore, do maggiore e re maggiore Re maggiore La legenda da Ritz, Archie Lidice a gold, un'hercule a herge, spazer man control, in better manner Thin, eclairina su ma singe, upon Natalie, but she said where I go, you wanna, you wanna risk I'm looking for somebody who feels superhuman geek, but superhero, so fight a title please Just something I can't touch you, so fight it, I can't kiss I was something just like this I was something just like this Tre accordi, son maggiore, la maggiore e si minore, ok? Reticamente, palm mute Giù, giù, su giù, su giù, giù E cambia accordo, giù, giù, cambia accordo, su giù, su giù I shittin' mon a go, just watch him on a lace Forget to mess somebody, with some super realities Nothing just like this Neтобito, da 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 de da Ah vanna oh nah nah I've log my halizena Va na oh no nah You took me back to dinner time Oh, my heart is eaten upon her Does something really matter? Oh, I know I die by madden I love you, meet you, laugh in the But I feel like, oh, I can't see the artist I had to go Three accordi fighissimi Mi minore, do maggiore e si settima Ok? Ritmicamente, attenzione Attenzione, giù, stop, su, su stop Ok? Giù, stop, su, su stop E poi si settima Quarta canzone, qui ci divertiamo Walking on sunshine Are you thinking, baby, you love me? But baby, I'm true I just can't wait till the day That you knock on my door Oh, every time I go phone booked Do I myself down? Just can't wait till the day I'm coming around Just can't wait till the day I'm coming around I don't feel good Dite me se non è troppo carica sta canzone ragazzi Ritmicamente è fighissima, no? Perché come vedete è super carica Gli accordi sono La maggiore, Re maggiore e Mi minore Ok? Quindi Gianna Gianna la canzone del sole Come conosciamo tutti questi tre accordi Ok? Capotasto sul primo tasto E iniziamo Ok? Come vedete Su giù, su giù, su giù Proprio la parte finale della canzone Ok? Walking in sunshine Walking in sunshine Yeah, I don't feel good Però calmiamoci Arriva il momento romantico Ok? Perché non ci facciamo come quinta e ultima canzone Tiziano Ferro La differenza tra me e te La differenza tra me e te Non ho capito fino in fondo dei rametti Un'edito da apparsimare l'altro meno Vero me e te Quasi una negazione La mia vita Mi fa perdere sonno Sempre Mi fa capire che è di me La differenza tra me e te E poi mi credi E il tuo sorriso spegne I tormenti e le domande A stare bene, a stare male A torturarmi, a chiedermi Per me Per me Il siano ferro ragazzi suona romantico Ok? Così la dovete suonare nei momenti romantici E ritmicamente I tre accordi sono Sol maggiore, mi minore e do Ok? Quindi il giro è molto semplice La mia vita Ritmicamente Giù, su, su, giù Su, su, giù Questo è il pattern Giù, su, su, giù Su, su, giù Ok? La mia vita Mi fa perdere sonno Sempre Mi fa capire che è evidente La differenza tra me e te Vi sono piaciute queste canzoni? Allora iscrivetevi al canale Lasciatemi un commento Perché io vi leggo tutti E sono felicissimo di portarvi Sempre contenuti nuovi Per farvi imparare a suonare la chitarra A proposito di questo È il Black Friday Sta arrivando Il Natale si avvicina E quindi ho creato una mega promozione di Natale Che comprende tutti i miei corsi A un prezzo pazzesco Compreso i miei capotasti Plettri per chitarra Tracolle Spediti a casa vostra Quindi ragazzi Date subito un'occhiata alla super promozione Che non esisterà mai più nella vita Fino al 25 dicembre Vi lascio il link qui giù in descrizione Noi ci vediamo al prossimo video Ciao